oh god questo sfido che palla ma ci tocca farlo quindi ok let's go merda ho sbagliato ma ho riempito che avevo questo ok no No! Right side! Fother! Drop him! Got him! Ah, non sono accorto. Ah, non sono accorto. Ah, non sono accorto. Ci stai rompendo i coglioni Baldracka. Ah, non sono accorto. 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 Ah, non sono accorto.